10, vai driver, 5, 4, 3, 2, 1, via, 80, tornante destro, versi a 52, tieni per piena di 5 più e 60, stretta di 12, apre 4, tieni 20, sì a 24 più e 30, apre 4, sì, per sì di 5 più e 50, dentro di 12, 40, veloce, sì a 33 più e 80, dentro, tornante sinistro, tieni, persi di 3, apre 5, tieni, su a 3, tieni 10, dentro, tornante destro, a 3, tieni 10, dentro, tornante destro, per sì a 4, sole, su, di 4, scorre a 3, corta e 50, tornante sinistro, tornante sinistro, su, di 5, scorre a 4 più, per piena, sì di 6 e 50, sì, tornante destro, 60, sì a 2, pende, sì a 2, pende, 50, tardi 10, nodi 2, ponte, 90, flat tardi, sì a 4, apre e 70, sì a 4, meno, sì a 4, meno, scorre di 56 più, tieni, per piena a 6, 100, dosso pieno, su a 6, tieni 20, sì di 5, tieni per no, 4 meno, tieni, 4 meno, tieni, su, di 6, tieni 30, sì a 53, chiude, tieni 40, a rail, di 4, tieni, per sì a 5 e 30, sfiora sinistra, per di 3 più, sfiora sinistra, per di 3 più, 50, dosso pieno, su a 6, 200, sacrifica sì a 5, su dosso, su dentro, di 32, tieni, dentro di 32, tieni, per sì a 3, esterno, su, di 4, 30, occhio tardi, no no, balla a 3, no no, balla a 3, 120, occhio no, di 1, ponte, chiude, occhio no, di 1, ponte, chiude, 20, sì a 42, meno, e 60, sì a 4, scorre di 6, 50, sì a 6, su dosso, 50, sacrifica poco poco di 5, tieni, su, no a 4, corta, per no, di 53, e 20, no, chiude 3, tieni, 30, tardi 20, sì a 33, apre, tardi 20, a 33, apre, 140, sì di 3 più, più, 50, piena, sì a 53, apre, 50, dentro, sasso di 3 più, dentro, sasso di 3 più, 20, sì a 32, tieni, 20, tardi, tornante destro, tieni, per a 14, 30, aggancia di 32, più, apre, aggancia di 32 più, apre, 140, fidati, dosso, su sì a 53, chiude 4, dosso, su sì a 53, chiude 4, e 50, a 5, tieni, 20, tutto pieno, sì di 5 più, 150, piena, piena sì a 6, e 90, a 4 più, a 4 più, a 4 più, per di 53 più, tieni, per a 3 più, stretta, a 3 più, stretta, e 20, chiude 4, e 10, a 5, per dosso, frena di 5, 20, chiude 2 più, chiude 2 più, continua 5, e 50, poco tardi, di 2 più, tieni, su sì a 13, di 2 più, tieni, su sì a 13, di 50, sì di 53, e 30, tardi 20, no, di 3 lunga, tieni, per tornante sinistro, esterno, tornante sinistro, esterno, e 30, da 4, e si scivola di più, sì a 42, tieni, per sì di 32 più, vai, di 32 più, vai, 180, a 6, tieni, d'osso, frena, per tardi, di 1, a 6, tieni, d'osso, frena, per tardi, di 1, su pontella, di 1, per, si bene, a 12, si bene, a 12, 50, così, flat, sì di 4, 30, a 54, chiude, 3, sasso, per, si di 4 più, si di 4 più, per, si a 4, tieni, per di 2, 4, tieni, per di 2, 50, sale, tardi 20, si a 43, tieni, 30, di 33, tieni, su ponte, per, si a 33 più, e 40, tardi, si a 2, su di 22, chiude, a 2, su di 22, chiude, per, tornante sinistro, tornante sinistro, 50, si di 45, e 20, tardi, chiude, 2, tieni, per, si a 4 più, e 120, si a 6, e 50, tardi, a 4, ok, 6, 12, brava, non vado avanti, sembra che non vado avanti, no, no, hai fatto bene, non ho più voce, come non hai più voce? la resta della gontiera comunque ancora i piedi ghiacciati